PIRAS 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 Ognuno ha la presa e non s'haia in sua terra. Tutto il tempo che è toccato a me, ognuno ha orato e resta di me. PIRAS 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 Tocconi, s'antì quest'un eterno tesoro, riflettenne in suo sipario appenasa, continuo antentosi al guerra sensoro, poi antentosi al guerra sanzenasa, andano a correre a web adoro, e a fluir su zambini salvenasa, e si al fatto una comoditate, non al fatto che in tue fatalitate. Piraz, saldi il grasso al mannas che a tue, tu la supportas più il male, si una guerra benito e indie, un istatua assattura il rivale, ma intanto per proteggere a mie, bada una lezza internazionale, chiedottono la lea nasa russa, ma due di nial manco cussa. Tocconi, senza lezze internazionalese, si protegzian persone se benese, occhile in cui salezze stia balese, però in cui salezze ingannutenese. Sos povero schicchere in principalesse, sosprincipale incampesta solrenese. Sos moderno buro e il fatto gai, sempre in guerra impagano bel mai. Piraz, s'antico fida a torto e ha incavo, su moderno e civile più il dedè. In tempo sto, se sia ad un re, a codo lo giochiano si schiavo. Il suo importantino è bravo bravo, e cuo discorso camminendo a pe. Ancora che s'ammento si conservata, ma gusti in tempo il meo non so servata. Tocconi, proghi e giochia sorregnante a pala, sa profumata vaga a visso onore. Con rispetto, con pompa e con gala, bene trattato da esse imperatore. Sa gente che vivia da doniala, provvedia sul frutto al desamore. Somine oe, assomine este inimico, finalmente a samore este in castigo. Piraz, s'amore dove barbaritate. Terrore il donodempo il malahitto. Restato sono in sa societate, ma suocchire non fia delitto. Caso schiavo vi propiedate e non tenia nessuno diritto. Caso padrone lo occhia a goi e non podia annarre manco uoi. Tocconi, si libero sa cattato no bravo. Difficilmente lo pote colpire. S'istruzione biladata savo, su massimo pericolo a fuire. Ma oe, senza essere schiavo, pare chi li dà libertà di allucchire. E se a morte li dà da intennere, esso va che è dedotto a si difendere. Piraz, parola, te o ti do a ischire. Chi gomma ha più intelligenza. Uno che fa che male allucchire, già rispetta di te o sa potenzia. Non si può di un uomini punire, senza abbia prima una sentenza. Prit e gomma non tocca ad un bilu, senza fare di un ettinge papilu. Tocconi, narre l'intelligenza a faccia mia, estone il baglio dei conoschimentos. Como manco salezze mi dà ghia, sono assassino solo su un contentos. Si condenna una condenna non è via, prima ne condenna i ambatoschentos. Procondennare fi bene connotos, sudanto picheria al desolvottos. Piraz, noi schi schineroni, in attirue, dell'umirare lea di su gustu. Bocchia da un uomini che è tuo, è che teo, innocente e giusto. Però come si allezza il dedo tuo, con ordine cretino e rinfusto. Un re, che sia un malo e buono, mai deve neocchire il suo padrono. Tocconi, un ufficiale, gesto imbriaco, pone sabetta umana al padrescoso. Non sa neanche che non è morto pago, in Roma si atterranno i nostri tedescoso. In Atene, vivi sei l'opago, perché a bocchire, dà gli ad increscoso. Ma prima di scagliare una sentenza, fido osservate con intelligenza. Piraz, ti ha da esse che avviene in nostra terra, e fin i nemici oltre si scaglia. Prite suzieti gai in ogni guerra, affagare una grande rappresaglia. E so s'antico il greco si imbattaglia, agano passeini d'Asia a Sazerra. Chi su gardio detroge ha nisorto, nara miganto sossunu, soschibana morto. Tucconi In Roma finì in paghiunione, eppure bian tento che soproe, comenta a scannare un'umasone, se scannatore vi contato eroe. A menta che s'allegge il desolone, si lasse osservenne biesoe, chi ganno la sosserva sti protesese, e ganno la strascura sti correzese. Piraz S'allegge il desolone già l'ischiana, dell'icurgo, famoso, dedalette. E so spizzinnoso che ve oso una schiana, che tersitte, che Socrate o Brattette. Cavini ve oso che l'olbettaiana, desubra, desa rocca, desudaggette. Osservate i telezze, i tetrofeoso, chi vi cussa a bocchire solfeoso. Tucconi Annarre chi solone a falsamutta, est un imbroglio demente de vista. Chi occhia in su e sa figura brutta, una galugna a este chi ha sprivvista. A Socrate andatus a ciccutta, calaiano imputtato di ateista, Come che crei in deuso e in santoso, su un peuso e ne occhi in chissagantoso. Piraz Poi di adesso è pure un ateista, o che crei a un so proprio in santoso. Tu è che a Socrate e a Giambattista o è l'olbocchire da nel bantoso. Deola assistare tutto cantoso, suo filosofo e santo moralista. Ognuno un'ara sa resone sua e noi l'olbocchi ne ha siamo da due. Tucconi Sia Socrate danno imbocchito, a numero mazzore ha superato, Tanto intelligente e finnaschito, che ha su tempo il moderno illuminato. Desa morte non si è il fuito, se un danno insoro ha accettato, Per onorare il governo e le città, o è invece il tutto valsitate. Piraz Socrate in tempo sto, buona mutta, cagliaia sa zente trascurata. Sa sonaia d'induna cantonata, ha pei sculso con sa faccia brutta. Sa zente ignorantona e inchiriata, non tennì an tanto sa disputta. Che è il gusto il filosofo al divinoso, o è ragionas in suo butteghinoso. Tucconi In butteghino trattano cosa brutta, dei nuono e dei nuovezzano. Tempe Socrate, demente sarguttasa, sul diritto stenì an ogni umano. Che hanno provato a lezze, saldisputtasa, che in attenzione ha il sinusano. Tenne presente che bene ne narrasa, e fino a oe dei cussal ne imparasa. Piraz Pro tempo sto, vedo un utantino, ma pacca cosa proseppo camia. Noi il bantamo, sono da quino, insuperabile in teologia. Sa credenzia vera, abberto a sa via, ecco suo genio arcano e divino. Sa luge, giara, che una cannella, attero che racconto il de carrella. Tucconi Si scola io e si scola coglionica, da essa antica attentusa pratica. Solo triunfan sa razza massonica, si scola odierna e st'antipattica. Tanno vivi si scola ionica, sa pittagorica e saleattica. Chi ha l'assato eterno samentoso e tu è coppia al defunamentoso. Piraz Nenne asia a tutto pare bello, però di fronte a me c'è este niente. Su eo è stabile uno credente e religione conosca da un modello. Ma su tuo credente, uno ittello, adora da un uo e uno serpente. E lo buoniano in saltare a reo, preghenne e nenne a issu dei olmeu. Tucconi Reson el bellas che eres chitivette, no importa sicurdo o cud d'ugrene. Tanto l'uide e de ogni poete, in so sentidoso funzionan bene. Fis su primo filosofo talette. Annassimandro e Annassimene. Han abberto si scola salsorabissoso. Cursu puro appreso da erissoso. Piraz Uno concetto, se non è ladino, lo rispinga in solmi os riformistas. In suo medioevo e sin continuo rinforma il più sano e ottimistas. E finalmente, se granne Calvino, e atto lo spottente e moralistas. Si han creato un vero concetto e separa un suo brutto dai suonetto. Tucconi Da es' antica sede nato sono e conosco il suo brutto e il suonetto. Ho e' in die e gli alischi in dognuno. Chi su no è sto numero perfetto. Chi su no è anche il cato in comune. Su da un maturgo e suo completo. Tutti arrivano a fine impreo, fino a s'analizzare a uno Deo. Piraz Filosofia, anche un'astronomia, e matematica han pensato a Deo. Dei su tema do a Ptolomeo, che su sole ci rende vite via. E bene il suo moderno Galileo, che cercaia ad ottenere una teoria. S'intelligente ha risolto s'intrigo e riformese il suo sistema antico. Tucconi Su giro d'essa terra non presento, che è scosa tanto mediocre. Solo a Nassimandro è un ammento, e esalto a Grigentino e Empedocle. E si pro attene, rasento, e su vizio di Empedocle Aristocle, con cussos tue vago di recreasa, e tocchesi in suo regno e in salbideasa. Piraz Galileo d'essa terra assumotto, in sa cosmografia disvelato, issu ha suddelescopiuleado, con sugale s'osastro siedentotto. Deisse han s'osomine sconnotto, s'ordine e sa leggete sul criato, e totu gusasa s'osasproalmiasa, proitte due non las conoschiasa. Grazie. Grazie.